Eh fra i tu che cazzo ne sa, sei forte no? E' il primo andato Cazzo lo dovevo spompicare Ha quitato! Che di qui c'è bro? Manco devi dare i punti Cazzo dai godici, dai qui Sledge dead Vuoi piccarti con il red? New hatch, new hatch Morto E' un altro Arrivo white, resiste Sigar, Sigar Morto Sigar Bravo Knocked Morto Sopra da mele Morto Defuser Atrof Porco mio Sledge dead Sledge dead Reloaded Uno scalete Infection Morto blitz Posso dire godo Posso dire godo Rotta la valkycam Ma pixel com'è? Ce n'è sicuro uno, c'è uno sotto invece Uno sotto, uno sotto Poi preparato Poi preparato Mi state coprendo pixel domanda? E' in bagno Con i buchi mid To destro Non abbiamo un drone Non abbiamo un drone per red? No L'ultimo è molto vicino Molto vicino Fai il bordello Pixel, morto pixel L'ultimo è molto vicino Piesce a dronare? Non ha droni Non so dove cazzo sia Non so dove cazzo sia Grazie Il trick con la nade è tipo Michael Jordan Oh vada Oh che cazzo di spawn kill è? Ci sono robbie Non so dove cazzo C'è la destra C'è la destra C'è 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 La C'è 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 il centro sull'incorso good job thank you buccal 10 seconds left tap, tap, tap bravo a glory i'm .8 go, go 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 ah scusate scusate mi guardo cosa cazzo appena visto white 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 scale? no hs go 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 bravo bravo he's dead he's dead reloaded go got me get ho due mi avevo ingiurato uno con la frost drop non ci credo qualcuno preso il cazzo il cazzo Ho ucciso, ho botto Eh, è danno Ho ucciso, ho danno Non so che cazzo fare Benvenuto nel club Sfiga che posso avere io, veramente No, no, no No, no No, no No, no Piano, piano No No Fuga, fuga, fuga C'è gente sotto Trezzo Fica rascin Questa Questa Così a caso Oh, è rampinato Porca troia, mi son cagato in mano Due forse è rampinato in nero Dietro la panchia, dietro la panchia Sono due Morte C'è un giro Cosa Fuga Unico Ok Ok Cosa Unico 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 Questa Grazie a tutti.